30 secondi al via della quarta corsa, premio Cidonio, una prova inserita nel trofeo Croce Rossa Italiana. In salchi ci sono i gentleman proprietari che guidano cavalli di categoria F e di categoria E, alla pari sui 1660 metri. Sono in 8 dietro le ali dell'autostart, il favorito è il numero 6, Bardo di Poggio, figlio di Trixton con Samuele Querci, reduce da una buona prestazione pochi giorni fa. Nonostante il numero largo, è lui il cavallo da battere nei confronti di Zumba Pizza e Blue Light, i più considerati, poi giocata anche Dursamore SM. La macchina inizia a mettersi in movimento, l'1 da Granit Dipa, Cristian Venturelli, e il 2 Zumba Pizza Johnny Pizzolato, 3 Allegro La Sol Nicoletta Danieli, 4 Blue Light Vittorio Miniero, 5 Daphne Rock Riccardo Del Papa, 6 Bardo di Poggio Samuele Querci, 7 Ciames dei Greppi Nicola Del Rosso, 8 Dursamore SM Giuseppe Leanza. Macchina inizia a prendere velocità, si ritrae Bardo di Poggio. Si parte con gran lotta per il comando. È veloce Blue Light che schizza a condurre nei confronti di Zumba Piz, al largo Daphne Rock, poi Allegro La Sol, quindi Bardo di Poggio, galoppa Daphne Rock. Numero Così rimane allo 5 scoperto Daphne Allegro La Rock Sol, che prova a puntare in squalificato. avanti, 14,7 il lancio, con Allegro che va a chiedere strada a Blue Light, che però rimane al comando. Seconda in corda è Zumba Piz, seconda pariglia per Bardo di Poggio, dopo 400 metri passati in 32. Blue Light con accanto Allegro La Sol, in pariglia Bardo di Poggio, poi in corda Zumba Pizza avanti a Dursamore SM, terza pariglia esterna per Da Granit Dipa, chiude in coda Ciames dei Greppi. 600 metri passati in 46,8, ha ridotto drasticamente il ritmo Blue Light, che ha accanto Allegro La Sol, Bardo di Poggio che per il momento non muove, lo fa ora anticipando al millimetro Da Granit Dipa, dopo 800 metri di corsa, passati in 1,3. Mossa esterna da parte di Bardo di Poggio che cerca di andare in aggiramento su Allegro La Sol e portarsi su Blue Light. Viene seguito nelle mosse da Granit Dipa il primo chilometro, passato in 1,18. Blue Light al comando, Bardo di Poggio proteso in terza ruota, contratto sempre da Allegro La Sol, in corda Zumba Piz. A metà della retta opposta alle tribune accelera Blue Light che cerca di tenere a distanza i rivali, la retta opposta passata in 14,2, Blue Light sempre in vantaggio, Bardo di Poggio proteso in terza corsia perché ha ancora le punte di Allegro La Sol, in corda senza spazio Zumba Piz, a metà della piegata conclusiva insiste sul passo Bardo di Poggio che cerca di avvicinare Blue Light che è richiesta al comando, Zumba Piz in attesa di aria per poter correre, Blue Light che prova lo stacco, Bardo di Poggio che attacca all'esterno, si difende Blue Light, attacca Bardo, Blue Light è in vantaggio nei confronti di Bardo di Poggio, Blue Light che vince nei confronti di Bardo di Poggio, al terzo Zumba Piz, 29 ad arrivare, 1:15,4 ragguaglio cronometrico per il successo in percorso di testa di Blue Light, Vittorio Miniero per il training di Sabina Breccia, i colori dell'azienda agricola La Fattoria dell'Avvocato, proprio di Vittorio Miniero che in coast to coast si impone con Blue Light. Bardo di Poggio con percorso oneroso finisce al secondo, al terzo Zumba Piz.